Ciao ragazzi, oggi faremo il video più richiesto in assoluto tra tutti i nostri video, cioè Susamam di Saniser. È un video rap uscito nel settembre del 2019, una collaborazione tra 20 artisti che trattano varie tematiche sociali e culturali turche, quindi una specie di video denuncia della società turca, di ciò che non va appunto nella società. È un video, infatti non l'abbiamo ancora visto ovviamente, però sembra un video veramente molto interessante, tant'è che nel giro di 24 ore ha tipo raggiunto qualche milione di visualizzazioni, in una settimana più di 20 milioni di visualizzazioni, non ricordo i numeri esatti, però è stato proprio un boom assoluto. Quindi siamo molto curiose di andare a vederlo, sappiamo che sono 20 tematiche diverse, cantate appunto da 20 artisti diversi. C'è da dire che questo video ad oggi ha raggiunto oltre 51 milioni di visualizzazioni e ha scosso letteralmente il governo turco, che ha voluto difendersi dalle accuse della canzone cercando di rinnegare tutte le accuse che sono state mosse, per cui non solo questa è una canzone rap che magari potrebbe sembrare orecchiabile, questa è una denuncia che è stata fatta da un artista nei confronti del proprio governo, un governo che negli ultimi anni è stato accusato di repressione, è stato accusato di aver incarcerato persone che hanno osato opporsi al governo, per esempio su Twitter. Quindi non solo questa canzone è da giudicare dal punto di vista dell'orecchiabilità, di come può essere, come siamo noi solite fare, dire questa canzone mi piace o non mi piace. No, questa è molto più che una canzone. Abbiamo comunque anche noi preso il nostro tempo prima di decidere di fare questa reaction, sebbene voi ce l'avete chiesta molte volte, perché non volevamo rischiare di non essere all'altezza o di essere disinformate magari, perché comunque è una canzone che tratta temi molto scottanti, esatto. soprattutto per la Turchia, quindi volevamo anche essere preparate e non arrivare senza sapere niente e magari dire cose di cui non sappiamo neanche nulla. Per cui ci abbiamo pensato a lungo, ci siamo informate, abbiamo letto svariati articoli, abbiamo capito l'impatto che ha avuto questa canzone e quindi oggi con questo preambolo cercheremo di, nel nostro meglio, cercare di dare la nostra prima impressione, perché di fatto sappiamo che è una canzone rap, ma non sappiamo ancora se ci può piacere come canzone, cosa ne penseremo del video. Però ci tenevamo comunque a farvi sapere che abbiamo fatto il nostro meglio per essere preparate. E poi tra l'altro abbiamo visto che comunque tanti altri artisti turchi hanno espresso anche il loro parere positivo su questa canzone, quindi siamo anche curiosi di sapere effettivamente sappiamo già i temi, ma vogliamo anche sapere proprio cosa dice questa canzone. E dopo questo preambolo di 10 minuti iniziamo con i 15 minuti di canzone. Sì, esatto. Quindi preparatevi a un lungo video. Günler koşuşturmakla için girerken neden bağırmak zorundayım? Neden olduğun sorunlarınsa farkında değilsin. Gülmek, eğlenmek istiyorsun. Hayat zaten çok zor. O yüzden müzik seni eğlendirsin. Gerçeklikten uzaklaştırsın istiyorsun. Ama biz müziğin bir şeyler değiştirebileceğine inanıyoruz. Bizimle gel. Iniziamo dal preambolo, che la musica può cambiare, secondo me è verissimo. L'abbiamo già visto, è già successo come una canzone può avere un impatto molto forte nelle persone, farle riflettere su un argomento, che sia un argomento personale, come nel caso di moltissime canzoni, che può essere l'amore o comunque l'interiorità, o che siano temi politici o comunque sociali, culturali, come in questo caso. Poi secondo me è interessante il fatto che stanno facendo un point out sul occhio, hai sempre ascoltato la musica per divertirti, perché cercavi il tormentone estivo, perché la musica ti fa evadere. No, noi ti stiamo portando con la musica coi piedi per terra e sulla realtà. E questo va molto in contrapposizione su quello che tanti altri artisti cercano di passare come messaggio, del tipo ti do una canzone per dimenticarti dei tuoi problemi, per evadere. Ascolta questa canzone, capisci dove sei, cosa sta succedendo. Assolutamente, anche perché tra l'altro i politici, almeno qui in Italia, non succede spesso che magari persone giovani seguano un politico in particolare, ma seguono più spesso magari un cantante, un influencer, e quindi se è un cantante o un influencer a esporsi anche in maniera politica, a esprimere la propria opinione,
ha più possibilità di essere ascoltato da un pubblico più vasto, ecco, perché magari i politici adesso li ascoltano meno persone, invece una canzone secondo me raggiunge in maniera più capillare diversi tipi di persone, magari anche giovani modo che... più vasto. Esatto, giovani che di politica magari non si interessano ma ascoltano un artista che si espone politicamente, quindi il messaggio arriva anche a più persone. Doga. Doga come... ah, ok. Esatto. Va velocissimo però. Scusami. Allora, Doga intanto vuol dire natura. Üç denize saçan bir hale büründük. Egzoz gazı soluyan sağ solu belli olmayan mangala gitti maganda olmayanlar. Tabiatın gösteri kanallar kibir yaptığı tavan. Fabrika gacısı basar. Credo che questa parte sia una denuncia Dal punto di vista ambientale. Sì, dal punto di vista ambientale. Esatto, sì, sì, sicuramente. Mhm. İnsan en büyük parazit gezegene baklan hayvan. Kavralamadı beşer ortama uyamadı revize eden. Faturasını gelecek nesil öder. Kıyamet şuradan mal gibi izle. Drought, ok. Ok, cambiato argomento. Ok, il primo era natura. A me è piaciuto molto. Io, Sì. tra l'altro, sto leggendo, cioè, dice gli uomini sono parassiti, non sono i migliori in questo mondo, anzi, sono quelli che lo stanno distruggendo. Ed è interessantissimo, fatalità, perché sto leggendo un libro di un, diciamo, agronomo che parla proprio degli alberi e degli uomini e parla proprio, dice, gli uomini per il loro cervello. Noi pensiamo di essere più evoluti, più intelligenti, i dominatori della Terra. Lui dice il cervello sviluppato nella nostra specie non è un vantaggio evolutivo, perché noi siamo arrivati a creare il cambiamento climatico, siamo arrivati a un punto in cui l'uomo esiste da qualche centinaio di migliaia di anni e forse saremo nel punto di estinguerci tra qualche altro migliaio d'anni a causa di cambiamenti climatici. Causati Quando da noi. Esatto, causati da noi. Quando la vita media di una specie sulla Terra è milioni, tipo 5 milioni di anni. Quindi si sta dimostrando, se non cambiamo, uno svantaggio evolutivo, e dice nessun'altra specie sulla Terra è andata a distruggere l'ambiente in cui viveva, diciamo, suicidandosi in un certo tempo, ad eccezione dei virus. Come tra l'altro dice in questo virus, i virus più stupidi, perché non tutti i virus che uccidono il vettore in cui si trovano, diciamo il corpo in cui si trovano, sono tipo l'essere umano. Quindi io l'ho trovato tra l'altro super calzante per quello che sto leggendo in questo momento, come l'essere umano distrugge l'ambiente in cui vive uccidendosi la natura. Alla fine Questo. proprio siamo l'essere più stupido del pianeta alla fine, perché Esatto. ci stiamo autodistruggendo. Esatto. Mentre piante e animali non arriverebbero mai a distruggere l'ambiente in cui vivono. Esatto, ed pensiamo alla autodistruggersi. nostra sopravvivenza a scapito degli altri, ecco, invece dovremmo pensare alla Ma nostra... no, a scapito di noi stessi, per a quello siamo scapito anche di noi stupidi. stessi. Cioè, siamo i più stupidi proprio del pianeta. Bello. È vero. Vediamo, il prossimo argomento era Mal gibi izle. Drought, la siccità. Siccità. Abi yapma, atma şu hizmetini denize. Geri alamazsın, gün gelir o pisliğini attığın denize hasret kalırsın, bakamazsın. Burası Afrika, görüntüleri uzak değil. Çocuğun büyüdüğü yer sulak değil. Çünkü yok ettik gölleri, nehirleri, ırmakları hepsini. Nasıl acımadık inanamıyorum, elimizde varken hiç değerini bilmedik. Plastikle dolmuş mideleri hayvanların ama hiç mi üzülmedi? Net de paylaşmaksa yetmez, bir şeyler yapmalı, suyu kirletmeyin. Retweet isn't enough. Retweet isn't enough. E mi piace questa cosa perché talvolta nella nostra generazione pensiamo che il nostro contributo, ed è importantissimo il contributo comunque di portare l'attenzione, di condividere determinati ideali anche dagli influencer, ma non è abbastanza. Non basta seguire la tendenza e farsi vedere che si è al passo con i tempi, bisogna anche effettivamente fare le cose. Mi piace, cioè vero. secondo me colpisce nel segno il retweet isn't enough. Bisogna veramente Sì. pensare tu come privato, come cittadino, come persona, cosa puoi fare per migliorare la situazione. Cioè non basta dire vabbè, ritweeto che prendo le E comunque vestite di non seconda voglio mano. sminuire questo, perché secondo me determinati influencer che ti facciano anche solo pensare che sia una tendenza quella di avere una 24 Battle o di avere comunque
una bottiglia di quelle che riempi piuttosto che usare la bottiglia di plastica, perché diventa una tendenza. Non voglio sminuire questo, perché comunque questi movimenti di moda, se hanno un fine positivo e riescono a smuovere le masse, fargli capire magari non il concetto del perché è meglio utilizzare una bottiglia riutilizzabile, ma comunque riescono a fartela utilizzare, è comunque un traguardo. Un piccolo traguardo, secondo me, perché Esatto. secondo me deve essere fatto molto molto. Ora scusate, a noi le tematiche ambientali comunque interessano molto, quindi ci vedete un po' magari infervorate sull'argomento, ma perché effettivamente sono importantissime per il nostro futuro, come dicevamo prima, per la nostra stessa sopravvivenza. I cambiamenti climatici sono un dato di fatto. Così come il fatto di continuare a produrre rifiuti senza riciclare, continuare a produrre plastica che poi finisce nei mari. Parla di animali con gli stomaci pieni di plastica. Nel 2050 è previsto che ci sarà più plastica che pesci nei mari. Ma a me ha colpito anche quando parla delle sigarette buttate a terra. Credo che la maggior parte delle persone non capisca che quando ha una sigaretta in mano e finisce di fumarla e fa così, stai facendo un danno. Forse perché nessuno te l'ha insegnato, forse perché nessuno ti ha insegnato quanto è importante o quanto semplice è prendere quella sigaretta e metterla su un po' da cenere, quanto è importante che se non trovi un cestino di fianco a te non ti dà nessun diritto di buttarla per terra. O comunque non ha l'idea di quanto quello che sta facendo pesi davvero, Sì. perché magari pensa vabbè io la butto via, ma vabbè lo faccio una volta ogni tanto, magari a volte certe persone pensano a Ma non questo. ci pensi? In realtà non ci pensi invece che il tuo piccolo gesto non è una cosa isolata, ma è una cosa che fanno in tantissime persone e che quindi solo il fatto che tu smetta di farlo e che magari smettendo di farlo tu anche lo condividi, perché anch'io da quando ho iniziato ad essere anche più consapevole di questi temi, io li condivido con le altre persone e condividendolo con le altre persone tu trasmetti questa cosa ad altre persone che a loro volta adotteranno questi comportamenti e quindi diventa un fenomeno più grande di quello che cioè non sei solo tu, ma è anche le persone che vivi attorno che tu contagi e che quindi inizieranno ad adottare questo tipo di comportamenti. Quindi è importante cercare di essere consapevoli di quello che si fa e anche trasmetterlo agli altri. Ülkem onun can damarlarına bu zehri vermeyin. Gel olarak savururum suçlu cümleler. Hiç umurum fark etmezler. Susma. Che Susaman vuol dire I can't stay silent, Esatto, non stare in esatto. silenzio. Sì. È importante. Korkma yanıma gel. Gel olarak savururum suçlu cümleler. Hiç umurum fark etmezler. Susma. Susma. Ben bir beyaz Türk. Yasalarım Anglo-Sakson ama kafam Orta Doğu. Apolitik büyüdüm, hiç oy vermedim. Kafamı tatile gezmeye borca yordum. Adalet öldü. Ucu bana dokunana dek sustum ve ortak oldum. Şimdi tweet atmaya bile çekiniyorum. Kendi ülkemin polisinden korkar oldum. Üzgünüm ama senin eserin ülkedeki umutsuz nesil. Senin eserin bu mutsuz kesim ve bu kurşun sesin. Sebebi nedir bilmeden hapiste çürüyen o suçsuz sefil. Senin eserin. Senin eserin bu korkunç resim. Bu yorgun sesim. Fakirin vergisiyle yatana katana salak aşere geri yolsuz ve kimsenin senin eserin. Seni çıkarmadın ölümle bir kez bile tıkanmadın. Elinde üçüncü dalga kartın bardak. Petekler bir o özentisi startup'ın şimdi. Kapını kullanması gereken adalet gelir acımaz. Vurur kırar kalırım çünkü çocuk öldü vuran memurdu diye haklıdır dedim. Sesini çıkarmadın yani suçlusun. Çünkü 2 gün üzeri sonra gözümdeki nehri kuruttun. Tuğçe ve Büşra'nın katilini serbest bırakan hakimin adı neydi unuttun. Şimdi başına bir şey gelse şehrin hukukunu. Bir gece haksızca alsalar içeri seni, bunu haber yapacak gazeteci bile bulamazsın. Hepsi tutuklu. Bellissima, anche Bellissima questa parte. parte. Bellissima. Cioè, il fatto di immaginati di stare in un mondo in cui non ti puoi fidare dei carabinieri che girano per le tue strade. Immaginati quando tu sarai arrestato ingiustamente e non ce ne sarà nessuno per scrivere un articolo riguardo a quello che ti è successo, perché i giornalisti saranno tutti stati arrestati. Cioè, È vero. noi siamo italiane e siamo in un paese in cui comunque la giustizia tendenzialmente, sebbene con tempi molto prolungati, diciamo che ci possiamo fidare del nostro sistema giudiziario. Per lo più, sì. non sempre. Però non viviamo ancora in quel mondo in cui vieni fermato per strada e rischi che il poliziotto ti dia una pistolata perché sei di colore, per esempio.
per fortuna. Ci possiamo ancora fidare che se abbiamo un problema possiamo riportarlo alla polizia, ma immaginati un mondo in cui tu hai un problema, subisci degli abusi e non ti puoi fidare di andare dalla tua polizia perché rischi di essere picchiato, perché rischi di essere arrestato. E nessuno Terribile. sarà lì per poter riportare la tua storia, perché chi lo fa verrebbe arrestato a sua volta. Se lo fa in maniera veritiera. Sì, È sì, vero. sì, è verissimo. Mm-mm. Cioè, è spaventoso pensare di un mondo del genere e esiste. Ce ne sono tantissimi esempi nel mondo piuttosto di posti del genere. Dobbiamo baciare il terreno, cioè per quanto sia complicato e pieno di difetti, dobbiamo davvero baciare il Sì. terreno su cui ci troviamo Io e lottare per posti in cui la situazione non è questa. Esatto. E l'altra cosa che mi è piaciuta molto, nella prima parte in cui dice all'inizio sei in vacanza, non te ne frega niente, ti vuoi solo divertire, non vai a votare perché tanto ce ne freghiamo. Magari pensi no vabbè, ma chi se ne frega, io non vado a votare, non mi interessa di politica, non mi interessa di niente, e poi all'improvviso te ne sei fregato troppo e ti ritrovi in un mondo del genere. È vero. Ammetto che anch'io diversi anni fa avevo, non dico questo tipo di mentalità, però dicevo non mi interessa più di tanto di questa cosa, non ci faccio caso. Invece con gli anni ho capito che in realtà prendere posizione è veramente molto importante, perché soprattutto se c'è una tendenza a un certo tipo di politica che non è d'accordo con le mie idee, è importante comunque dire la propria e non stare zitti cioè infatti anche la canzone lo dice, appunto, è importante non stare in silenzio Sì. ed esprimere la propria opinione, e anche se non sei d'accordo non devi fregartene, devi veramente lottare per far sì che la tua voce valga comunque nel coro. Katillerin olduğu canlar geri gelmeyecekler. Haksız yere hapiste geçen yıllar geri gelmeyecekler. Sen sustun, ses etmediğinden bindiler tepene, haklarını elinden aldılar. Güzellikle geri vermeyecekler. Adalet sözde mülkün temeli, tıkamış kulağını duymaz ne dediğini. Adeti töresi geleneği söyle, giden kötüydü de geleneği. Bu medeni bizi yemiyorken seni kökünü bile yemedi. Sizin polisiniz silahını çekip güveniniz ortalıkta vuramaz bilediğini. Medya, basın, hukuk, asker hepsi sizin için çalışırken aslen. Güneş bile üzerine doğuyor bu çocukların, işe gidip geliyorlar canlarına kasten. Silahınız kim? Bu çektiğimiz bizim günahımız değil, planınız değil. Ben bilmem bunun inananı kim ama bilirim gel silahımız değil. Ben sesiyim kayıp neslin, sansürü olamam ayıp resmi. Ekibimi bu mezardan çıkarabilmek için hep gözlerim açık uyanık ayıp kestim. Sopa bıçak ne yazar ki zayıf hepsi, öncelikle olmalı akıl keskin. Sabır beynimi yiyip bitirirken yağmur gibi yağanları yakıp geçti. Müzik yapmak dışında bir bok yemedim, polis tutukladı bir şeyleri problem edin. Yine duruşmadayım sen konsere git, aynı takım elbisemle 10 senedir. Biri dörüktesin bana çabam boş yeri değil, o gün kalbimi ruhumu komple vereyim ama yargı gelip alıyor bedeli. Yaşıyorum cehennemi, yanıyor bedenim. Merhaba Türkiye, bende var hüviyet. Yaşamaya çalışıyoruz hasbelkader, gitmeden katakulliye. Ekrana süs diye çıkan şarlatan hep fanatik biri. Fesatlık, kötü niyet, salgın gibi eder daha manipüle. Bu bir temsil ya da piyes, bu uçaksa bu türbülans. Komşumuz da Suriye, şimdi bu gemideki vatandaş. Huzurda değil ölü bile topraktakilerin ağlar. Sadece gazeteydi hürriyet, sen olabildiğince özgür ol ya. Hepinize bir lokmada yutuveriyor. Biz boğazlı İstanbul, yeni zamanları törpülüyor. Çözülemeyen gizemli esrar bu. Taşı, toprağı, altın. Eli verdin kolu kaptı. Ulaşım, eğitim, yargı. Şeytan zehrini saldı. Paranız olmalı ya da birileriyle aranız olmalı. Otomanlarda numaranız olmalı. Aksaray'da bir adamınız olmalı. Yatımız katımız bir de yanımız olmadı. Kumbaramız dolmadı da bununla dolmadı. Ki metropolde biraz amacın olmalı. Yapıcı olmadın yakacağım ormanı. Bütün ormanda hayvan olman normal. Tutsak göz altların yine morlar. Yönetenler çağ dışı dinozorlar. Ormanda herkese göre rol var. Gel sustukça sıra sana gelecek. Aydın beyinleri bekliyor karanlık gelecek. Mezun olacağım, keşfara diploma ver bana, para yoksa ter dökmeliyim. Eğitimde fırsat eşitliğini fırsata çeviren bir üniversiteliyim. Ben mezun oldum, yarattığınız sistem yüzünden bir serseriyim. Ben mezun oldum. Ya kasiyer olayım ya da sinema sana yer göstereyim. Sokak başı üniversite ama köy okulları çok terste. Başhekimin ideolojisi neyse o anlatılır her derste. Zengin fakir ayrı, torpiliye de parasına göre ayrı. Eğitimin üstünedir inşaatlar nam sağlamak da aynı. Un po' gli ultimi due temi secondo me si collegano sul Sì, fatto è di vero. Sì.
è vero, comunque chi ha determinate opportunità legate alla propria situazione economica non sono le stesse opportunità che hanno le persone che non vengono da famiglie con la stessa disponibilità economica, e questo ci porta probabilmente anche ad avere una classe benestante, una classe dirigente che proviene tutta dalla stessa... Che non cambia mai. Degli altri 1 su 1000 ce la fa. Degli altri 1 su 1000 ce la fa. Sì. E questo secondo me, tra l'altro, questa cosa è vera sempre. Cioè del tipo ricchi contro i poveri, i ricchi ce la fanno molto di più, non perché sono migliori, ma perché hanno più opportunità. Esatto. Piuttosto che problemi di razzismo, quindi una razza di solito magari bianchi contro i neri, che ce la fanno molto di più perché hanno più opportunità, o gli uomini contro le donne, gli uomini ce la fanno molto di più perché è più facile. E alla fine chi emerge? Sempre gli stessi. Neden bu göl, bu yıldızlar, bu galaksiler, gezegenler? Neyden bu evren, neyden bu dünya? Neden ben, neden sen, neden bir sorgula? Öyle bir sor lan bir neden ben varım, nereden geldim ve neden bir insanım? Nasıl oldum, nasıl olduk, nasıl oluyor, nasıl anlam kattık, nasıl oluyor bu kafa neye takmıyor? Hayat kim kayırıyor, asat ne doyuruyor, hesaplasak anlatıp her şeyi kavrasak da lan. Anlamak mı yasak olabilir ama sadece bir yanıtı yok. Bir sürü cevap var, koş git yanıt ara. Peşine düş mutlaka kanıt ara. Ruhunu dömle hep yakıt ara. Kalbini tut ve de bulatanı kara. Nefesini gör ve de git sana tara. Sorgula sorgula at onları. Işık hızını düşün ve de git kanat ara sonra. Uç uçabildiğin kadar. Uçabildiğin kadar. Uçabildiğin kadar. Bırak kendini. Bella anche questa parte. È vero? Molto bella. Ah, questa è i diritti delle donne, che è l'unica donna del gruppo dei 20. Ben bilmem, hiç kendimi korumak zorunda kalmadım. Bilmem, ben bir çocuğu düşünmek zorunda olmadım. Hiç evlendirilmedim, evde dayak görmedim. Kendi evimde, kendi odama zorla hapsedilmedim. Sözlerinizi tutmadım, yurdumdan edilmedim. Nefretinizle yanmadım, yakılarak can vermedim. Hiç kardeşim olmadı, hiç abimden korkmadım. Okuldan alınmadım, ben hiç öldürülmedim. Tra l'altro adesso questo è il tema delle donne, è molto scottante in Turchia, perché quest'anno tra l'altro la Turchia ha deciso di togliersi dal trattato di Istanbul, che era un trattato appunto che prevedeva la difesa della violenza domestica nei confronti delle donne. Sì, noi ci siamo anche un po' informate su cosa trattava questo trattato e ci siamo proprio anche chieste come mai la Turchia ha voluto fare questo passo indietro. Abbiamo visto che gli oppositori appunto dicevano che svalorizzava, diciamo, il matrimonio, incentivava magari il divorzio o comunque minava, diciamo, il concetto di famiglia tradizionale. Sì, sembra che sia al momento in politica la parte, diciamo, un po' più conservatrice in Turchia, la parte un po' più che va verso una limitazione dei diritti e magari esalti un po' di più la parte più classica della famiglia, però andare contro una legge che va comunque va contro l'abuso delle donne o comunque tutte queste violenze, ecco, contro le donne, che siano violenze domestiche, violenze come stalking, quindi violenze psicologiche, anche forzature del matrimonio o comunque mutilazioni genitali, forzature del matrimonio, abusi veri e propri. Ci sembra un po' assurdo ovviamente, però non conosciamo così bene la politica turca, quindi ci interessa magari anche sapere da voi come è stata presa comunque questa scelta, se si è sentita in Turchia, se è passata un po' in sordina, se c'è un'opposizione forte magari a questo governo che c'è in questo momento, o se invece riscuote consensi importanti al contrario. Sì, in ogni caso usare queste scuse, diciamo, di minare la famiglia tradizionale eccetera sono soltanto, appunto, per me, per quanto mi riguarda, sono soltanto scuse, perché in realtà il trattato prevede proprio la
la difesa della violenza contro le donne e non la difesa della famiglia tradizionale, Sì, che sì. quindi è giusto comunque sostenere la libertà di ognuno. È doveroso proprio Esatto, sostenere. fa parte proprio dei diritti umani, quindi è importante, insomma. Sì, sì, questo diciamo è un altro tema che ci sta a cuore, comunque, Esatto. è la parità di genere, quindi anche su questo diciamo ce ne sarebbe molto da dire. Esatto. Kadına el kalkmaz ulan beyinsiz. Erkeksin ama insan değilsin. Aslında o neye layık? Kadına şiddet ait. Ülkede hareket bedenin üstte minibüste, evde ya da metrobüste. Taciz şiddeti hiç bitmiyor. Kınamakta falan hiç bitmiyor. Adam olamadınız bu kalabalığın adamı mı para babalarınız? Beşiktaş'ta 5 tokat 5 hareketler. Cebi dolu diğerin 5 para etmez. Yaşadığın kafa ne insan mısın? Hepimiz utandık olan insan mısın? İnsan mısın? Bu hale nasıl gelir insan mısın? Dönsün başım geri, aklımı kaybederek rüya. Nefesim, iç sesim, düşerim derinlere rüya. Dönsün başım geri, aklımı kaybederek rüya. Nefesim, iç sesim, düşerim derinlere. Kafamı çarptı duvara, beni koruması gereken terime bastı cigara. Kaldırdı geri bütün delileri, kalktı dumana. Yattım falaka motherfucker, kafamı yargı burada. Hangi kurala denk cenk için hazırım, karışır her yer. Öğretilim bu işte şiddeti sevmek ve ipleri gelmek. Bak Almanya buz gibi mor, bana sorsana diyeyim. Hepsilerin çoğunda amfetamin, teletin ya da weed, kokain ya da speed crack. Sana göre güzel ama bana göre değil. Bana göre değil, kafana göre yürü, basma yine geberederi. Kaç paraya bedel yeter artık, dönme teker gibi dost ol yeter. Bana geliyorsan dost ol gel. Oddio. Poverino. Questo è pesante. Birkaç sürer, çok mu zor? Vicdanlı ol belalet. Anlamak istemiyorsun ama bütün canlar sana bana emanet. Lan bir düşün. Soğukta kışta dışarıda tek başına yaşıyorsun. Dilini anlayan kimse yok. Hep tehlike, hep felaket, hep afet. Kazanamazlar ve yaraya rastlarlar. Ageme bütün bir yaranamazlar. Vicdana bakar paraya bakmaz. Toplayıp ormana atmak çözüm değil. Onlar çok değil ormanda. Kendi başlarına yaşayamazlar. Onları sen savun. Onlar kendi haklarını arayamazlar. Barınaklar dolu, memleket acı. Zebası kara. Sokak hayvanlarına tecavüz etmenin, işkence etmenin cezası para. Büyük ahlaksızlıklar için büyük aptallar lazımdır. Bütün insanlar suçlu değildir ama bütün hayvanlar masumdur. Gel olmak sorurum suçlu cümleler. Yenilik olurum fark etmezler. Susamam. Korkma yanıma gel. Gel olmak sorurum suçlu cümleler. Yenilir hiç olurum fark etmezler. Susamam. Daha çok şeyi değiştirebiliriz bu hayatta. İnat etme. Hepimiz pes ettik vaktiyle. Şimdi sök yumruğunu. Sustur şu suskunluğunu. Unutma kafan atınca nasıl da dimdik durduğunu. İçim dışım nefret gel. Hiçbir şeyi yaşamak kadar sevme. Sana bir dünya yaratamam da elini tutarım elbette. Alsın herkes terk etsin seni, sen dünyayı terk etme. Seni yargılamıyorum. Acını tam olarak anlamam mümkün değil biliyorum. Kaldıramadığım yükleri bırakıp kendi yolumdan gidiyorum ben. Sen de aynaya bak lütfen. Seni seviyorum de. Il tema del suicidio, della depressione è Molto tabù. Ma io cioè, non riuscirei a dire niente perché No. è proprio... cioè, diciamo Mm. che chi non lo vive credo sia... cioè non riesce a capirlo proprio. Mi è piaciuto quando hai detto non lasciare questo mondo anche quando tutto il mondo ti ha lasciato. Sì. Mi ha colpito, penso che sia una frase forte, Sì, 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 una sì. frase molto forte. Sì, sì. Però non voglio aggiungere... No, perché è molto delicato come tema, infatti molto bello che l'abbiano aggiunto,
perché è un tema importantissimo e allo stesso tempo un tema delicatissimo, perché un tema delicato secondo me anche perché adesso nella società odierna, adesso tanti, soprattutto con i social, sono tutti molto abituati a ostentare un po' gli aspetti migliori della propria vita e secondo me il suicidio, comunque anche la depressione, sono diventati ancora più tabù di quanto lo fossero magari prima. Questa è una mia impressione personale. E quindi credo che una persona anche che soffra di depressione, che comunque che non è proprio felice, abbia ancora più difficoltà ad esprimere a se stesso soprattutto ancora più la pressione nel la propria, riconoscere- esatto, che magari faccia molta più difficoltà di prima, magari, non lo so, di prima che ci fossero i social, io dico però non sì, so, c'è non sempre sono più sicura. una vita idealizzata da Esatto. raggiungere. Adesso penso proprio che il fatto di non essere felice o comunque di non avere una vita che ci appaga sia molto tabù, proprio perché siamo tutti abituati ad ostentare sempre il meglio di sé nei social soprattutto, e quindi chi soffre di depressione sia ancora più in difficoltà, secondo Sotto me. pressione. Sotto pressione, esatto. E anche forse più solo, perché forse siamo meno abituati a stare insieme realmente, siamo più abituati a stare insieme virtualmente. E poi secondo Anche. me si sono creati nuovi standard di successo sociale, Esatto. dove magari tu, anche le persone che conosciamo e a cui siamo magari abituati a essere amici, vediamo questo successo apparente dettato dai numeri che fa capire quanto quella persona sia socialmente di successo, che magari tu che già soffri di depressione o hai determinati momenti in cui ti senti solo, secondo me per alcune persone quei numeri significano molto di più di quello che in realtà sono e ti fanno sentire ancora più solo perché sono misurati. Siamo il fascismo. Ey, faşizm neyim? Enamiyane deyimiyle Fakka basacağız beynel milel el birliğiyle. Tek bildiğiniz siz ve de pek çok kazanın asıl sebebi aşırı hız. Bu hız bir ebedi his. Evde eşine kız, sokakta kriz. Fıs, tokatla tepeyi cinse değil de mikse tabi. Akılsız, ey, kendinden çalan hırsız. Polisten tırs, ey, polisten sistem hiç çiğsız. Hey, bilmeyin ne olduğunu, bir de bizi bil biz. Façası piste, eli temiz bir nesiliz. Bu işin selesi sizde, tekeri gidonu biz. Ey, bir tabi biz de biz gibi bir neslin peşindeyiz. Ey, bu tek emelimiz saygı tohum. Ey, torun ayna ol, kaygı ol da yol. Ey, tam da bu ya bol ya doğu. Tonla yanlışa, gırla doğru. Olsun torun, saygı torun. Yüzüne bakamam yüzün. Qua ne parlavamo un poco fa sul fascismo, parla insomma tratta vari temi, tra il razzismo, calcia il bastardino, non calciare il cane di razza, eccetera. E parla porta rispetto, segui la società, non opporti, porta rispetto, non essere, come dicevamo prima, irriverente, non essere polemico. Parlavamo prima proprio dell'importanza di essere comunque polemici, di rompere a volte le regole quando ti vengono imposte dalla società, di pensare comunque con la tua testa. Sì, cercare di essere sempre critici comunque, Esatto. non accettare passivamente tutto quello che ti viene imposto, ma dire ok, accetto, ma esprimere sempre la propria opinione, Esatto. non essere mai completamente passivi e accettare tutto quello che ti viene proposto, essere sempre un po' personali. Ci sono tanti esempi noi pensiamo nazismo, fascismo, sono cose del passato, non ci riguardano più, ma ci sono tanti esperimenti che dimostrano come l'uomo in realtà sia pronto a seguire l'autorità e sia disposto a fare cose indicibili come è successo nel passato. Quindi sono cose su cui dobbiamo sempre stare attenti, sempre stare all'occhio, sempre pensare soprattutto, opporci se una cosa è sbagliata. Avere un proprio pensiero, una propria etica e riuscire a distinguere quello che è giusto da quello che è sbagliato, nonostante qualcuno autorevole ci dica che è giusto. Esatto. Soprattutto mai idolatrare qualcuno, cioè idolatrare è una cosa sbagliata perché ti spinge a pensare che una persona sia Dio o comunque che sia sempre giusta, che sia sempre da accettare quello che dice. Invece bisogna l'ammirazione è importante, è giusto ammirare qualcuno per quello che fa, ma provare ammirazione è sempre una cosa rispetto che provare idolatria. Idolatrare qualcuno per quello che dice, sembra una cosa seguire. distante, ma se ci pensiamo anche nel nostro mondo dei social, quante volte capita che il nostro idolo muova una leggera critica verso un'altra persona e che quindi si scateni un'onda d'odio verso quella persona? È vero.
attenzione, perché secondo me questo deve far riflettere a cosa potrebbe questo diventare se fosse scalable, ok? Se quella persona raggiungesse un audience così grande da riuscire a muovere le masse non verso la giusta direzione, che quello secondo me è ottimo. Ad oggi si vede, ci sono un sacco di esempi di idoli o comunque persone che riescono a smuovere le masse in un'onda positiva, ma e se quella persona che così tante persone ritengono un idolo muovesse le masse da una parte negativa, cosa succederebbe? Per questo è sempre importante avere una propria opinione e riuscire a riconoscere cosa è giusto e cosa è sbagliato. Che è un po' quello che è successo in passato. Mm. Le persone seguivano le leggi, seguivano le persone sopra di loro e siamo arrivati al fascismo. O yerlere ayakları çıplak cam gözleri dalar düşlere başı önünde ama beden çıkıyor sefere yok mecal gözünde bak her birinin üzerine kaçamıyor kovalıyor zalimler hedefine ele bakıyor o gözler kodumanın parasını ateşe ver ve de kodulumun egosunu bir yere ser sokağa bakanın adını değil yoksulunun yetiminin adını ver zabıtaları seyyara değil gökdelenlere gönder Fırtınadan kopup giden dalların bir tanesi fazla yalanmış ve yıpranmış içinde neler dönüp durur anlatsan tarifi yok. Bazen hepsiz bir çocuğun hikayesi fırtınadan kopup giden dalların bir tanesi fazla yalanmış ve yıpranmış içinde neler dönüp durur anlatsan tarifi yok. Bazen hepsiz bir çocuğun hikayesi. Can pazarı, otobanlar can pazarı 365 günün riskli, bitmiyor gamsız magandası öde kan parası, bir kaza bayrama matem düşürür yürek dağlar acılar cabası, sel çınlar kulaklarında hiç dinmez yarası, trafik terörüne eşlik eden alkol, şiddet hız tutuşu 25 yaşında 100 binlik arabaya binen gençlerin yok kokusu, önce emniyet sonra hoşgörü, sabır selamet gerekiyor insan, ufacık fiyata her şeyi karartır, inan yok dönüşü. Il più piccolo sbaglia può rovinare tutto. Non c'è ritorno. Wow. Sì, diciamo ci sarebbe moltissimo da dire su tutti questi temi. Apre un dibattito infinito. Io sono contenta perché finalmente siamo riusciti anche a... Sì. Almeno io mi sono sentita libera di dire non tutto, ma di una piccola parte, di commentare qualcosa che... in cui credo, e quindi mi è piaciuto che questa canzone e questa reaction mi abbia anche dato la possibilità, e credo a tutte noi tre, Sì. ci abbia dato la possibilità, forse un po' fino a troppo, perché penso che ormai questo video durerà un'ora, però per chi ci guarderà fino alla fine o per chi comunque ci ha guardato, sappiate che Ci siamo trattenute. per la prima volta Sappiate ci che ci siamo trattenute. perché altrimenti Ma se volete faremo un video. diventava un video di 3 ore. Però sono contenta che almeno un po'... sarà un video lungo, sarà un video che non guarderanno tutti, sarà un video che forse non piacerà a pochi o penserete che stiamo parlando addirittura troppo, però in realtà Esprimeremo la nostra per quel vera poco che opinione. sappiamo, e io credo che comunque quello che diciamo siano argomenti su cui abbiamo riflettuto e sappiamo tanto così di tutto quello che c'è da sapere, per carità. Però, ecco, adesso ci avete conosciuto un po' di più. No, però sono contenta che comunque che una canzone del genere abbia smosso comunque molte coscienze Sì. in Turchia. Cioè, il testo è molto, molto forte, mi è piaciuto veramente tanto che un gruppo di artisti si sia preso proprio la briga di sviscerare certi argomenti, perché Più sembra... che altro di avere il coraggio di averlo fatto, Sì. perché credo che tante persone, per esempio noi che non siamo artiste, che non siamo rapper, quanto abbiamo da dire su tutti questi argomenti? Tante Esatto. persone hanno tanto da dire. Ecco, loro hanno raccolto, Le hanno voci. pensato e l'hanno portato su larga scala. Quindi non sono persone più intelligenti di tante altre, sono persone che si sono prese la briga di ridurre quello che noi abbiamo commentato in un'ora e un quarto, quindi 10 minuti. Quindi 10 minuti loro l'hanno messo lì a disposizione di tutto, e guarda cosa hanno scatenato Esatto. le ragazze italiane che con la Turchia non hanno niente a che Dopo 2 fare, anni. ok? E comunque dopo 2 anni, quindi ottimo lavoro, Esatto. bravi, Veramente. bravi, e grazie per avercelo consigliato. Veramente, Esatto. E siamo soprattutto è un'ulteriore prova che la musica non è solo intrattenimento, non è solo divertire, che divertire proprio vuol dire volgere lo sguardo altrove, proprio letteralmente in italiano, quindi non è solo proprio guardare cose che non ti fanno pensare, ma la musica è uno strumento fondamentale proprio anche per questo tipo di tematiche, per smuovere coscienze, per far pensare persone che sono abituate magari ad ascoltare la musica per divertirsi, appunto. E in questo caso è stato proprio
cioè fa proprio pensare, è molto importante, soprattutto questi temi che sono anche super attuali. Va bene, grazie ragazzi. Grazie di averci seguito, speriamo che guarderete tutto il video. Non dimenticatevi di mettere mi piace, lasciate nei commenti cosa ne pensate anche voi, o quale Soprattutto, esatto. scatenate un dibattito anche voi sui Nei commenti. commenti. Ci vediamo al prossimo video. Ciao. Ciao ragazzi!